Il Piemonte non è solo Barolo, Moscato d'Asti e Barbera. Accanto ai suoi vini più blasonati, conosciuti in tutto il mondo, ne esistono altri altrettanto intriganti e apprezzabili. Tra questi c'è senza dubbio l'Erbaluce di Caluso, prodotto nelle province di Torino, Biella e Vercelli e che deve il suo nome al colore rosato e ambrato che assumono i grappoli d'uva durante l'autunno. Sulle colline di Caluso l'azienda vitivinicola Cantine Bria Mara possiede più di 5 etteri di vigneto che coltiva alternando con sapienza tradizione e innovazione grazie all'entusiasmo di Massimiliano Bianco e Claudio Cavi. Nel 2009 hanno deciso di unire le loro forze per far conoscere questa perla enologica piemontese che può essere apprezzata anche come passito e spumante. E proprio lo spumante berenice è l'ultima scommessa della cantina, un metodo classico che riposa sui lieviti per almeno due anni ed esprime al meglio l'eleganza dell'Erbaluce. A un colore giallo paglierino e a un perlage affine e persistente si accompagnano raffinati profumi floreali e fruttati, consentori di crosta di pane. In bocca scopriamo uno spumante armonico e di grande freschezza con un finale leggermente aromatico. Ottimo come aperitivo o come compagno per un pasto di pesce.